Buona serata a tutti dall'ippodromo del Savio di Cesena. Iniziamo la riunione di oggi con cavalli di 3 anni, non vincitori di 9.000 euro in carriera. 9 al via. 1 Brad Gennaro Casolari, 2 Brandy Antonio Greppi, 3 Braidy Poggio Roberto Vecchione, 4 Barbara San Andrea Farolfi, 5 Blu di Prussia Alessandro Gocciadoro, 6 Brina degli Ulivi Tommaso Gambino. Questa è la prima fila. In seconda fila 7 Best of Dream Trio Marco Stefani, 8 Beatrice Cris Carmine Piscoglio, 9 Bonita Alter Mattia Orlando. Parte piano Brina degli Ulivi, parte piano anche Brad, stacco della macchina, Brady Poggio in vantaggio su Brandy, poi all'esterno Barbara Sante Blu di Prussia. Curva con l'allievo di Roberto Vecchione che è in vantaggio. Best of Dream Trio squalificato. L'ennesima squalifica per Best of Dream Trio. Arriviamo al paletto dei 200 metri passati da Bright di Poggio in 14,9, sempre seconda la corda Brandy. Di fuori invece vediamo Barbara Sant pedinata da Blu di Prussia. Poi tanto i cavalli arrivano al paletto dei 400 metri passati in 34 da parte della figlia di The Bank, sempre in vantaggio su Brandy. Poi vediamo all'esterno Barbara San pedinata da Blu di Prussia. Arriviamo ai 600 passati dall'allievo di Holger Hert in 46,3. Siamo al passaggio davanti alle tribune, sempre Braidy Poggio in vantaggio su Brandy, poi alla corda il 9 di Bonita Alter, di fuori Barbara San pedinata da Blu di Prussia e Beatrice Cris. Chiude il gruppo Brina degli Ulivi. Il giro in 1-1, 14,7 qui davanti alle tribune, tiene buon ritmo Roberto Vecchione con Braidy Poggio, sempre Brandy seconda alla corda con la destra libera davanti a Bonita Alter. Intanto il chilometro va via in 1,16,1 con sempre in vantaggio Braidy Poggio, Roberto Vecchione che allunga, Brandy cerca di avanzare dalle retrovie, Blu di Prussia che ora è in quarta posizione dietro a Bonita Alter, retta di là, passata ancora dalla figlia di The Bank in 14,1, fa sul serio Roberto Vecchione, Brandy ancora lì secondo davanti a Blu di Prussia che avanza al largo, poi ancora Bonita Alter alla corda, ultima curva passata da Braidy Poggio in 14,9, retta d'arrivo, Braidy Poggio in vantaggio seguito da Brandy e Blu di Prussia, ma Braidy Poggio ancora buon vantaggio su Brandy, la lotta ormai solo per il secondo posto, vince Braidy Poggio mentre per il secondo Blu di Prussia batte Brandy. 1,14,8 la media al chilometro per Braidy Poggio, Holger Hellert la guida di Roberto Vecchioni, colori di Stefano Bernardi. Per la figlia di The Bank la terza vittoria su 5 uscite, oggi rientrava dopo 6 mesi ma con un convincente percorso di testa. Ha vinto questa prima di Cesena alla quota da favorita di 1,55.